Parla di una nuova importante pietra che si aggiunge al grande edificio dell'autonomia Luca Zaia nel giorno in cui la Commissione bicamerale per le questioni regionali ha espresso parere favorevole al disegno di legge Calderoli. Gli fa eco da Palazzo Ferrofini il capogruppo Alberto Villanova. L'approvazione del progetto di legge sull'autonomia oggi in Commissione è un passo fondamentale in questa scalata verso una riforma che serve al nostro territorio, al Veneto, ma serve a tutta Italia. La stiamo portando avanti con grande determinazione grazie all'impegno del Ministro Calderoli. È una riforma che serve a tutto il Paese per portare responsabilità e trasparenza a un Paese come il nostro, per farlo diventare finalmente un Paese moderno. Alla seduta della Commissione non hanno però partecipato i rappresentanti dei gruppi del PD, Verdi Sinistra e del Movimento 5 Stelle che parlano di forzatura inaccettabile, mancherebbero audizioni e istruttoria. Nell'opposizione si fa largo un sospetto: per Andrea Martella, segretario veneto del PD, una certezza, ovvero che in corso ci sia uno scambio in maggioranza tra voto sul premierato, caro a Giorgia Meloni, e voto sull'autonomia, caro a Calderoli e alla Lega. Un baratto, lo definisce Martella, chiede un'ulteriore accelerazione invece da Treviso il leghista Mario Conte. Ovviamente queste sono battaglie epocali importanti che devono vederci tutti convinti, soprattutto in un periodo caratterizzato da grandi difficoltà finanziarie, quindi l'autonomia oggi più che mai è una soluzione, così come il federalismo, e quindi io invito tutti i nostri parlamentari a crederci fino in fondo.